Buongiorno, allora Mario Draghi ha attivato, diciamo, quello che è stato definito con efficacia e termine giornalistico il bazooka, no? Finalmente il bazooka anti-spread, insomma si potranno acquistare titoli di Stato a 3 anni in maniera illimitata peraltro, ma poi insomma lo spiegheremo che cosa vuol dire, dei paesi che sono sotto l'attacco della speculazione, diciamo Italia e Spagna in primis. La Germania è rimasta isolata, la decisione ha subito insomma, portato euforia nelle borse, lo spread è ulteriormente calato, ma già ieri mattina in attesa delle decisioni di Draghi in effetti era addirittura andato già sotto quota 400, reazioni quindi delle piazze finanziarie molto buone, anche negli Stati Uniti la borsa ha reagito molto bene, peraltro con gli indici che sono arrivati a livelli pre-crisi, parentesi, è stata poi la notte di Obama che ha parlato, incoronato dalla Convention Democratica per quanto riguarda il secondo mandato per la corsa alla Casa Bianca. Ebbene, dicevamo la Germania isolata, Monti, il Premier, ieri, che ovviamente ha salutato con soddisfazione la decisione di Draghi e della Banca Centrale, ha detto però temo un po' l'insofferenza antitedesca che sento nel Parlamento italiano, in particolare nelle due forze che appartengono al Partito Popolare Europeo, c'è questa 2 giorni a Firenze, cioè nel PDL e nell'UDC. E intanto a proposito di partiti, a proposito della strana maggioranza, bene, c'è uno stallo, almeno al momento alle viste non c'è la riforma della legge elettorale, non c'è ancora, qualcuno dice questione di poco, l'accordo si troverà, intanto brancoliamo diciamo così nel buio, soprattutto chi non si intende poi di questioni squisitamente tecniche. Che succede? Nel PDL a proposito di legge elettorale ci sono delle distinzioni abbastanza nette e il PD invece è ancora alle prese con il caso Renzi, insomma i big del partito sono molto inquieti, diciamo così. Bersani ieri ha detto però le primarie vanno fatte e vanno fatte insomma in modo che ci si possa confrontare, se io partecipo ovviamente a queste primarie voglio una nuova legittimazione popolare, diciamo così. E in tutto questo, a proposito di forze politiche, ieri Napolitano, il capo dello Stato, da Venezia ha sferzato nuovamente i partiti, insomma, che hanno perso autorevolezza, e poi uno dei pensieri costanti fin dall'inizio del suo mandato di Napolitano, i giovani, insomma la difficilissima situazione dei giovani in questo paese, soprattutto sul fronte, come sapete, delle occupazioni. Peraltro in Europa in quest'ultimo anno fa segnare 10 milioni di disoccupati, insomma è una situazione molto pesante. Poi c'è tutta una parentesi che riguarda invece Grillo, i grillini, il Movimento 5 Stelle. Ieri nel nostro programma Piazza Pulita di Formigli c'è stato un fuori onda di uno degli esponenti più importanti a livello locale del Movimento 5 Stelle, Giovanni Favia, che in un fuori onda praticamente ha detto: nel nostro movimento non c'è democrazia, però il vero colpevole di questa situazione non è Beppe Grillo ma è Casaleggio, cioè il guru del movimento. Insomma ci sono già molte polemiche, l'esponente del Movimento 5 Stelle ha detto mi spiegherò meglio, e si attende probabilmente una reazione dallo stesso Grillo magari nelle prossime ore sul suo sito. Buongiorno Guido Gentili del Sole 24 Ore. Allora, voi fate peraltro, non so se riusciamo a far vedere questa pagina, all'interno del Sole 24 Ore di questa mattina c'è un'immagine molto istruttiva, plastica, insomma, dei banchieri centrali, dei governatori che compongono il direttorio della BCE. Semaforo verde da parte, mi pare siano 22, non vorrei sbagliarmi, a quest'ora con i numeri ci sono sempre problemi. L'unico semaforo rosso è quello del governatore della Bundesbank, no, di Weidmann, sì, che come ampiamente insomma, previsto e annunciato ha detto no a questo piano. La domanda è intanto: basta quello che ha messo in campo Draghi, questo bazooka, basterà a rasserenare gli spread, diciamo così? Certamente ha fatto molto Draghi, ha fatto quello che aveva promesso, è partito dalla constatazione che era in pericolo la sopravvivenza dell'euro e quindi che era necessario arrivare all'ipotesi di questi acquisti illimitati di titoli però su questi illimitati poi peraltro no, cioè, sembra per sempre, invece no. No, infatti la prima distinzione che va fatta è proprio questa, cioè Draghi fa un'opera di supplenza rispetto alle mancate scelte della governance europea, però non possiamo immaginare che questo meccanismo possa funzionare all'infinito. Quindi è un programma diciamo limitato comunque nel tempo, così andrà. Certamente è una svolta importante
perché effettivamente è stata in qualche modo contenuta, piegata per qualche aspetto anche grazie alla cancelliera Merkel, che ha fatto un'opera di mediazione tra la posizione tedesca della Bundesbank e la posizione del presidente Draghi, quindi è stata avviata una svolta, possiamo dire forse sul modello della banca, guardando un po' quello che è il modello della banca centrale americana, che può intervenire appunto con munizioni illimitate su questo terreno. Però adesso la parola passa primo al fondo salva stati. Il fondo salva stati non è ancora attivo e sulla sua costituzione, la sua attivazione soprattutto, pesa il verdetto della Corte Costituzionale tedesca il prossimo 12 settembre. Quindi questa è un'altra data da tenere a mente. Il clima in Germania non è positivo su questo. Ieri la cancelliera tedesca è stata contestata in Parlamento proprio dal suo partito, oltre che dall'alleato bavarese, e quindi il clima in cui verrà sciolto questo nodo da parte della Corte Costituzionale tedesca non è dei migliori. L'opinione pubblica tedesca è contraria sostanzialmente a che ci siano dei programmi di mutualizzazione sostanzialmente dei debiti su questo, e ritiene che l'intervento della Banca Centrale sia un po' fuori quello che sia il suo mandato istituzionale. Quindi questa è la prima incognita. La seconda è quella del momento in cui gli Stati chiederanno aiuto, diciamo così, sia la Spagna che l'Italia peraltro hanno continuato a dire ieri che al momento non c'è nessuna richiesta, non ne hanno bisogno, quindi speriamo che non ne abbiano bisogno. Nel momento in cui qualcuno lo dovesse fare, le condizioni saranno molto molto stringenti da questo punto di vista, e quindi la palla ripasserà ai governi nazionali per dei programmi molto duri in termini di nuovi sforzi riformistici e nuove diciamo, azioni di politica economica molto severe da questo punto di vista. E quindi questo è un'altra, è per questo che credo che il Presidente del Consiglio ieri abbia messo l'accento sulle tensioni che ci sono nei parlamenti nazionali, perché ovviamente siamo arrivati a un punto di equilibrio molto difficile su questo, tra diciamo, quella che è la possibile azione a livello nazionale e come dire, la sovranità sottratta e data alle istituzioni internazionali. Non è escluso che su questi temi si giocherà anche parte della prossima campagna elettorale. Certo, che vanno a finire proprio... Un'altra domanda sulla scia del suo ragionamento che voglio fare è questo: ma è ipotizzabile che, tanto stiamo immaginando scenari, abbiamo tempo per parlare poi di tante cose, poi anche dei temi più squisitamente italiani, è ipotizzabile che la Corte Costituzionale tedesca in questo clima riservi una sorpresa? In negativo ovviamente, no? Beh, devo dire che ci sono state dichiarazioni anche del governo tedesco che erano fiduciose rispetto alla scelta della Corte Costituzionale tedesca. Non è escluso che deve decidere sulla compatibilità con la Costituzione tedesca, che cosa? Del Fondo Salva Stati? Sì, sul Fondo Salva Stati e sul Fiscal Compact, che è il nuovo accordo già peraltro approvato al Parlamento tedesco. Approvato dal Parlamento tedesco, ma il problema è che si ripropone quello che è già accaduto quando si trattò di deliberare sul il nuovo Trattato di Lisbona qualche anno fa, e lì la Corte Costituzionale disse di sì, ma mise anche dei paletti molto molto stringenti per quanto riguarda il Parlamento nazionale, quindi perché non scavalchi le prerogative del Parlamento tedesco. Quindi potrebbe essere questo uno schema che potrebbe ripetersi, appunto, dire di sì, accettare il fondo salva stati, ma fissare dei paletti molto precisi che non possono essere scavalcati, quindi diciamo per riconfermare la sovranità del Parlamento tedesco. In questo caso avremo il paradosso che il vero decisore di ultima istanza in Europa è la Corte Costituzionale tedesca e magari non nemmeno la Banca Centrale. I giudici. Ecco, esatto. Buongiorno a Marcello Sorgi. Io credo che una delle preoccupazioni anche tedesche, peraltro poi queste sono materie complessissime, difficilissime, anche spiegarle è molto complicato. Noi giornalisti in questi ultimi 10 mesi siamo diventati tutti, stiamo tentando di diventare più esperti anche di temi economici ed europei. Quello che le chiedo è questo: una delle preoccupazioni dei tedeschi è che tutte queste misure poi annacquino, diciamo, la volontà riformista dei governi, soprattutto dei paesi, anzi delle forze politiche che appoggiano i governi dei paesi in crisi come l'Italia e la Spagna. C'è questo rischio secondo lei?
Insomma, se uno va proprio alla sostanza ultima del problema, il punto è la desovranizzazione, no? Cioè, e io credo che Draghi è riuscito ieri in questo capolavoro, è riuscito a ottenere il consenso della Merkel proprio perché prima... Scusi se la interrompo, è bellissimo il titolo, parlava di Draghi, del manifesto di oggi, Il giorno del dragone, che rende l'idea. No, ma insomma, io credo che Draghi ci è riuscito e ha ottenuto il consenso della Merkel, ancorché non quello del membro tedesco del direttorio, perché prima degli acquisti illimitati ha messo le condizioni a cui i singoli partner dell'Unione si devono sottoporre, cioè quindi in qualche modo si è preparato anche a confrontarsi con le obiezioni che potrebbero venire dalla Corte Costituzionale tedesca. Cioè il punto centrale di tutta questa storia è questa, che i paesi in difficoltà per ottenere degli aiuti devono sopportare delle condizioni e dei controlli, quindi devono spogliarsi di una parte della loro sovranità, di una parte del loro diritto di governarsi come gli pare. No? La questione per cui i tedeschi sono perplessi, e quella su cui secondo me interverrà la Corte Costituzionale tedesca, è che comunque, quando anche quegli altri che sono nei guai si spoglino di parte della loro governance, i tedeschi ci devono mettere i soldi, no? Certo. Quindi siccome non ce li vogliono mettere, verrebbero automaticamente deprivati della loro volontà di non metterceli. Questo è il punto. Allora, su questo mi sembra che la decisione di Draghi sia equilibrata, perché ha detto, va bene, intanto devono funzionare quei due fondi, il salva Stati e il salva spread, che al momento non funzionano. E su uno di questi decide la Corte Costituzionale tedesca. Quando cominceranno a funzionare quei fondi, devono funzionare in modo da imporre delle condizioni precise e dei controlli molto stringenti, cosa che per il momento non avviene. Infatti diciamo, siamo tutti molto contenti della decisione di Draghi, anche i mercati abbiamo visto, ma se uno va a guardare i commenti del premier spagnolo, che invece era tutto contento, 2 giorni fa aveva detto sì, io forse chiederò gli aiuti, ma prima voglio vedere cosa fa Draghi. Adesso che Draghi gli ha detto che se vuole gli aiuti lui glieli dà, però deve sopportare dei controlli, è un po' meno contento. Però qualcuno dice che già questo annuncio, dico, anche se poi non ci sono concretamente, diciamo appunto il fondo salva stati eccetera, dovrebbe in qualche modo non frenare la speculazione già o gli speculatori, tutto questo, l'annuncio, vediamo quanto durerà. Beh certo, perché comunque è una cosa grossa quella che ha fatto Draghi ieri. Fino alla vigilia si parlava del fatto che la Germania gliel'avrebbe impedito. Il sistema dei controlli, se posso aprire una parentesi, il sistema dei controlli previsto non si allontana molto da quello che abbiamo visto per altri paesi che già sono passati in gravi difficoltà come la Grecia, quindi non funzionerà un sistema come quello della Troica, ma ci andiamo molto vicini con l'intervento del Fondo Monetario. Peraltro la Troica ieri per la Grecia mi pare abbia detto 5 giorni lavorate, no? Dovete lavorare 6 giorni a settimana, insomma, poi ci sono cose che si sentono, come si dice, sulla carne viva delle persone, no? Allora, tengo ancora in stand-by Giorgio Dell'Arti, diciamo, l'altro gradito ospite giornalista della nostra mattinata, e voglio cominciare a coinvolgere la politica. Buongiorno a Livia Turco del Partito Democratico. È confortata da questa decisione, si sente più tranquilla, attende la reazione oggi dei mercati, è curiosa di sapere dopo l'euforia di ieri che succederà, insomma che opinione ha di quello che ha fatto il Super Mario? Io mi trovo in sintonia con quanto ho ascoltato, credo che sia stato un momento importante, non casuale, ecco, che sia frutto di una strategia che ha visto il concorso di più soggetti, e tra questi soggetti c'è la politica, perché credo che in questi mesi si sia costruito comunque un asse politico importante tra il Presidente Monti, la cancelliera Merkel, Hollande in Francia, la Germania, e che si sia appunto convenuto sul fatto che bisogna procedere sempre più verso un'integrazione europea, che non basta la moneta, che bisogna costruire una politica europea. Credo che questo ci sia anche questo nel risultato di ieri, no? E che il risultato di ieri sollecita a proseguire con molta determinazione appunto sulla strada del accettare il fatto che c'è il superamento della sovranità nazionale, però il superamento della sovranità nazionale significa che bisogna costruire una sovranità europea, e insieme a questo bisogna costruire una politica di crescita, perché il rigore, i controlli sono cose fondamentali, noi in Italia li abbiamo praticato e credo che abbiamo fatto la nostra parte, però è assolutamente
altrettanto condiviso che per uscire dalla fase recessiva è necessario promuovere crescita, sviluppo e anche questo deve avvenire a livello europeo e anche questo è un pezzo della strada che deve essere costruita insieme. Lei diceva dell'Europa della politica, qualcuno oggi scrive che invece c'è questa supplenza tecnocratica proprio perché la politica invece non è capace. Non credo che ci sia una straordinaria capacità di Draghi sicuramente, ma che Draghi abbia lavorato e si sia potuto avvalere, ecco, di una iniziativa politica che ha avuto come protagonista alcune persone in particolare, che sono il Presidente Monti, che sono la cancelliera tedesca, che è Hollande in Francia. E potrei anche dire che una politica europea per l'integrazione ha avuto anche dei protagonisti politici importanti, penso al documento che il gruppo socialista europeo ha fatto e quindi insomma non ho scontato perché per esempio nella casa socialista non tutti hanno lo stesso approccio e la stessa sensibilità sui temi dell'integrazione europea, ci sono stati dei cambiamenti positivi che vanno in questa direzione, quindi io non vedo la latitanza della politica, vedo un intreccio positivo che mi auguro cresca e si sviluppi. Sì, anche perché questo, tra competenza tecnica e responsabilità politica. È un passo sicuramente molto importante, ma insomma è uno dei tanti passi da fare. Buongiorno all'onorevole Raffaele Fitto del PDL che è collegato con noi da Bari, lo rimarchiamo perché oggi mi pare si apra la Fiera del Levante ed è Monti, proprio il premier atteso a Bari. Fitto, io ovviamente le chiedo la sua riflessione rispetto, buongiorno a lei, a quello che è successo. Diciamo, nella domanda ci metto questo titolo che ho letto oggi sul Libero. Draghi nella guerra dello spread ha fatto più in un giorno che Monti in 10 mesi. La conclusione qual è? Per questo era meglio che ci fosse stato lui a Palazzo Chigi. Ma io lascerei da parte un attimo le polemiche politiche in un momento così delicato ed importante. Io penso che non ci si possa che associare al giudizio molto positivo per questo primo importante passo, peraltro auspicato e atteso. C'era bisogno, al di là adesso delle letture giornalistiche, più che di un'azione tesa a piegare questo o quel paese, di trovare un giusto punto di equilibrio fra le esigenze dei diversi paesi. Penso che quanto è stato fatto ieri da Draghi non solo ha messo in campo una competenza assoluta, ma anche una capacità di sintesi e di condivisione. Il giudizio non può che essere positivo in questo senso, come è stato detto anche da chi mi ha preceduto, dagli ospiti questa mattina, io personalmente condivido, è un primo importante passo. La politica deve svolgere una sua parte, ma la deve svolgere anche e soprattutto nei prossimi mesi, perché chiaramente dietro queste scelte importanti che oggi sembrano farci respirare dal punto di vista economico e finanziario emerge anche un'assunzione forte di responsabilità rispetto al mantenimento di una serie di impegni per poter attivare tutto questo. Quindi siamo in una fase non semplice, molto complessa, nella quale io ritengo che ci sia bisogno di molto senso di responsabilità e soprattutto di un'azione che più che tendere, anche se il momento non è semplice perché andiamo verso una campagna elettorale, più che tendere ad immaginare e individuare posizioni politiche, in questa fase io penso che ci sia bisogno di una compattezza che faccia sostenere questa azione forte, con convinzione, e che crei le condizioni per un rilancio serio. Gli effetti sui mercati già si vedono, l'auspicio è che ci possa essere un miglioramento sempre maggiore e sostanzialmente si compie un percorso molto importante sul fronte dello spread. Io ritengo che i segnali in questo senso già sono molto confortanti, ma probabilmente saranno, così è auspicabile, confermati nelle prossime ore, nei prossimi giorni. Sono anch'io d'accordo che la decisione sul fondo salva stati è una decisione molto importante, bisogna attendere fiduciosi anche su quel fronte, perché potrebbe essere elemento di completamento di questa prima fase che crea le condizioni per un rilancio serio e soprattutto che avvii in modo concreto un percorso all'interno del quale l'Europa assume una reale fisionomia. Senta, questa Europa, Fitto, se la vogliamo, dobbiamo cercare di costruirla appunto facendo qualche passo indietro sulla rivendicazione nazionale per cercare di farne tutti insieme uno in avanti nella direzione tracciata appunto da questo primo importante provvedimento. Senta, nel suo partito lei sente montare questa, come l'ha definita Monti, insofferenza nei confronti della Germania, dei tedeschi?
Ma si tratta di affermare alcuni principi che non devono essere, per quanto mi riguarda e per quanto ci riguarda, almeno questa è la mia opinione, un elemento di contrasto e contrapposizione. Sicuramente ci sono delle posizioni che magari puntano a individuare alcuni elementi che rappresentano più una rappresentazione di interesse nazionale, ma è evidente che, secondo il mio punto di vista, oggi il nostro interesse nazionale è in questa linea tracciata ieri da Draghi, in questa realizzazione di questo percorso. Quindi sicuramente anche in Germania c'è un dibattito di questo tipo e io penso che le posizioni più estreme che dovessero emergere su questo hanno la necessità e l'obbligo di dover essere contenute, tanto in Germania quanto in Italia. Il punto di equilibrio raggiunto ieri da Draghi è quello di aver trovato appunto una sintesi anche con le posizioni almeno del governo tedesco. Questo mi sembra che sia un passo in avanti molto importante. Lo diceva Gentili, se non erro prima, è chiaro che le premesse per giungere a questo risultato per gli Stati non sono semplici e quindi il lavoro che si dovrà fare non è un lavoro scontato oppure un lavoro che si potrà realizzare in modo molto semplice, bisognerà invece mantenere fede ad impegni seri, concreti e su questo anche il nostro Paese dovrà compiere scelte abbastanza forti. Io penso che su questo si giochi anche il futuro dell'Italia in questo caso, ma anche e soprattutto la tenuta e il futuro dell'Europa. Allora, vedo l'orario, diciamo siamo perfettamente in linea con la pubblicità e poi riprendiamo sentendo e collegato con noi da Venezia Federico Caner, che è il segretario vicario della Lega Nord, cioè, insomma uno dei vice del neo segretario Maroni. Loro mi pare, adesso poi ce lo dirà lei visto che è in carne ed ossa nostro ospite, siete eurocritici più che euroscettici, poi ci spiega, avete lanciato anche questo referendum sull'Eurozona e poi ci spiegherà cos'è e poi diciamo la sintesi dopo questo primo giro di riflessioni la chiederò a Giorgio Dell'Arti tra poco. Allora approdiamo per così dire a Venezia. Buongiorno a Federico Caner, segretario vicario della Lega Nord. Allora la prima domanda è rispetto ovviamente, buongiorno a lei, rispetto alla giornata così importante di ieri, insomma, la Lega eurocritica cosa pensa di Draghi e di quello che ha fatto e ha annunciato la BCE? Ma guardi, noi non canteremo così tanta vittoria. Anche perché di fatto noi andiamo a spostare il problema italiano e degli stati nazionali in Europa a livello europeo. Di fatto quello che si deve fare è cercare di abbassare quello che è il debito pubblico nel caso italiano ma anche nel caso di altri paesi europei e cercare da questo punto di vista di rifondare e riformare questo Paese. Io non credo che il problema possa essere semplicemente quello di creare un fondo salva stati. Sposta il problema da qui a qualche anno e il problema ce lo ritroveremo in Europa. Quello che purtroppo non stiamo facendo è quello di fare delle vere e proprie riforme nel nostro Paese. Per questo io non canterei molta vittoria, pur tenendo presente che comunque questa è una buona iniziativa, ma è un'iniziativa comunque di Draghi e non è certo merito del governo italiano, dato che lei sa meglio di me che in questo periodo, in questi anni, lo spread è sceso e risalito, lo ha fatto durante l'epoca del governo Berlusconi e lo sta facendo anche attualmente. Quindi direi che sicuramente non è una vittoria del governo Monti, è un buon passo del governatore Draghi, ma ripeto ancora una volta, stiamo spostando il problema da qui a 20 anni. Abbiamo approvato anche il Fiscal Compact senza sentire cosa ne pensa il popolo italiano e non solo gli altri popoli. Purtroppo questo significa ingessare il nostro Paese per i prossimi 20 anni, ci costerà 50 miliardi all'anno, quindi questo significa cedere sovranità nazionale, non avere più la possibilità di poter incidere localmente, per esempio facendo delle scelte politiche come quelle di abbassare la tassazione, le tasse a livello nazionale. Questo va detto ed è passato in sordina.
Lei evocava il popolo, adesso poi arriviamo anche al referendum, alla proposta di referendum che avete fatto ieri, che ha presentato il suo segretario. Però lei faceva riferimento anche alle riforme. Voi siete stati più strenui oppositori a toccare le pensioni, la previdenza col governo Berlusconi. Quando parla di riforme, a che riforme pensa? Che cosa bisognerebbe fare subito, secondo lei? Ma guardi, in primis noi dobbiamo attuare in questo Paese il federalismo fiscale, introdurre i costi standard. Questo è il primo passo. Se noi vogliamo arrivare a diminuire anche il debito pubblico italiano, non possiamo farlo come sta facendo Monti aumentando le tasse. Lei si renderà conto meglio di me che una volta aumentata l'IMU, inserita l'IMU sulla prima casa, l'accisa, la tassazione sulla benzina, stiamo affamando la gente. Questa non è ripresa economica, questa purtroppo ci porterà alla devastazione. Noi da questo punto di vista dobbiamo riuscire a intervenire con le riforme sono il federalismo fiscale, abbassare il costo centrale di questo Stato. È inutile introdurre il patto di stabilità nei comuni, per esempio i comuni del nord, il pareggio di bilancio lo fanno già. Non possiamo avere comuni con 20 miliardi o 20 milioni di euro in cassa che non possono spendere e non possono pagare le nostre imprese. Noi dobbiamo tagliare la spesa pubblica centrale. Se non facciamo questa riforma, noi purtroppo saremo destinati a soccombere e non importa che ci sia un fondo salva stati, perché sposteremo il problema. Questo significa soltanto spostare le riforme da qui a 5, 6 o 10 anni. Senta, adesso per concludere questa, diciamo, in questo primo giro di risposte, di repliche, allora Maroni ha lanciato questo referendum, mi pare di aver capito, per un'eurozona, insomma per un'Europa delle regioni. Questo referendum però di fatto in Italia taglierebbe fuori le regioni del sud. Stia attento che abbiamo Fitto, come ha visto a Bari, che è stato anche governatore della Puglia. Che cosa vuol dire tagliare il sud da questa vostra iniziativa? Ma guardi, come lei diceva, noi non siamo euroscettici, siamo eurocritici. Noi crediamo nell'Europa, ma vogliamo un'Europa dei popoli e delle macro regioni. Questo significa in sostanza che, collegato a questo referendum sulla revisione di fatto, sul chiedere alla gente se vuole una rifondazione di questa Europa che non sia un'Europa dei tecnocrati ma un'Europa dei politici, è fondata non più sui confini nazionali ma sulle macro regioni europee, così come sono stati definiti da molti, anche dal Financial Times di poco tempo fa, esplicava una cartina delle macro regioni europee. Quindi questo significa anche che noi crediamo nell'euro, ma nell'euro ci può stare soltanto quelle macro regioni e quelle zone che riescono a mantenere il pareggio di bilancio. Chi non riesce a garantire il pareggio di bilancio non può stare nell'euro. E che fine fa chi non riesce a garantire il pareggio? Mi scusi, cioè chi non lo garantisce che cosa fa? Cioè, avrà un'altra moneta? Che cosa avrà? Ma guardi, si può anche prevedere un'Europa a due velocità, questo secondo me non è uno scandalo. Dobbiamo spogliarci dal problema, visto che parliamo tanto di cessione della sovranità nazionale. Bene, facciamola, ma facciamola no all'Europa dei tecnocrati, facciamo l'Europa della politica e delle macro regioni. Quindi questo non significa assolutamente spaccare il paese, ma dare un'opportunità al nord di rimanere agganciata all'Europa e un'opportunità al sud di ripartire, magari con maggiori investimenti e con una moneta più debole che gli consenta per esempio anche maggiori esportazioni o comunque di ripartire senza l'affanno di questi bilanci così stretti. Giorgio Dell'Atti ha capito questa proposta della Lega? Non è chiarissima, non credo neanche che siano temi che si possano decidere con un referendum, questi qua, perché mi sembrano temi di tutt'altro tipo. Ho l'impressione che non si possa nemmeno fare un referendum su una cosa di questo genere. Naturalmente può essere, saranno informati, però, può essere una manifestazione puramente politica, nel senso che non ha nessun, anzi probabilmente sarà questo, no? Sarà come le cabine di Berlusconi quando faceva... cioè viene fuori un'opinione, viene fuori un elemento, diciamo, di discussione che fa capire che una parte della popolazione vorrebbe una cosa, ma non credo che possa... Però fotografa una situazione che da un punto di vista produttivo in Italia c'è già, cioè il nord che è agganciato alla Baviera, diciamo così, per comodità, che ha numeri di tutto rispetto, e un sud che arranca con grandissimi... Un sud che ha un'altra logica, una logica completamente diversa, cioè un sud che è abituato a vivere di provvidenze pubbliche, comunque le vogliamo poi mascherare e dire eccetera, ma sostanzialmente
Però anche il nord vive abbastanza di provvidenze pubbliche, cioè non è vero che poi soltanto il sud piglia le pensioni di invalidità. Il nord pure ha una forte... Intanto il nord adopera il sud come un mercato importante per i propri fatturati. Cioè, adopera o sfrutta? Perché... Ma adesso non voglio fare, sì, non voglio fare il sì. furbo, diciamo che è un mercato molto importante. Sì. No? Se non ce l'avesse più il nord si sentirebbe in difficoltà. Adesso mi viene in mente, che ne so, il terremoto dell'Irpinia, tutta la ricostruzione è stata fatta da aziende settentrionali, più o meno. C'è quella bella sequenza del film Gomorra dove si vede che l'imprenditore, mi pare di Venezia, quando Servilio gli dice non c'è problema per scaricare i rifiuti tossici, e finiscono tutti al sud. Quindi diciamo, io capisco la Lega e c'è un fondamento di ragione e di verità nelle cose che ha detto la Lega in questi anni, questo sarebbe sciocco negarlo. Nello stesso tempo mi sembrano problemi difficili da tagliare con la spada in due parti così nette. Io una volta ho detto per scherzo, ma forse una volta bisognerebbe fare una specie di convegno su questo. Supponiamo di avere un rappresentante del nord e un rappresentante del sud, lasciamo perdere adesso dove finisce il nord e dove comincia il sud. Facciamo finta che sia chiaro. I due si siedono intorno a un tavolo e discutono. Va bene, ok, separiamoci. D'accordo, siamo d'accordo, separiamo. Facciamo come hanno fatto i cechi e gli slovacchi. Facciamo una separazione consensuale. Il debito come si divide? Questo mi pare... Prenda nota, Ganer, così poi ci risponde. Questo mi parrebbe il primo problema. L'abbiamo fatta già una proposta in questo senso. No, l'abbiamo già fatta una proposta sul debito pubblico. Dagli studi noi abbiamo fatto proprio come gruppo consigliare regionale del Veneto, io sono anche capogruppo in consiglio regionale, abbiamo fatto una proposta in tal senso. Il Nord sarebbe addirittura in grado di accollarsi il debito pubblico italiano e ripartire tranquillamente, però bisogna lasciare che la tassazione a livello locale totalmente. Noi siamo in grado, c'è un residuo fiscale di 1.400 euro pro capite che il Nord paga rispetto a quanto ritorna sul territorio dalle trasferimenti statali. Ecco, questo non dobbiamo dimenticarlo. Il debito pubblico non l'hanno prodotto le regioni del nord, siamo chiari su questo almeno una volta. L'hanno prodotto le regioni del sud. Allora noi sarebbe giusto, la maggior parte è sotto gli occhi di tutti, se non vogliamo su questo dirci la verità, è chiaro che non potremo mai riformare questo paese, perché ci sono forze che vogliono mantenere lo status quo e vogliono continuare a garantire un certo assistenzialismo. Io credo che questo sia un male anche per il Sud, forse soprattutto per il Sud, che se continua ad essere da questo punto di vista assistito non crescerà mai e le potenzialità il Sud ce le ha, forse anche più. Adesso facciamo concludere Dell'Arte e poi andiamo da Fitto, perché volevo sentire una replica dal Sud. Diciamo. No, io adesso questo è un tema talmente grande, ma quello che dice la Lega presuppone che per esempio la Grecia dovrebbe già essere uscita, non dico che dovrebbe uscire, ma dovrebbe già essere uscita. L'uscita della Grecia, che in termini di pura quantità non rappresenterebbe una cosa, mi pare che sia il 3% del PIL, adesso Gentili lo sa più o meno, no? Gentili, dovrebbe essere il 3% del PIL europeo, del PIL, diciamo. Quindi l'uscita della Grecia in termini proprio... Se fossimo, diciamo, come la Fed, non ci sarebbe un problema greco, il problema nasce dal fatto... Ma l'uscita della Grecia avrebbe un impatto molto forte proprio dal punto di vista politico, perché a questo punto forse si aprirebbe una crepa nel sistema le cui conseguenze non sono facilmente calcolabili. Allora, nello stesso modo con cui noi diciamo che è importante che la Grecia resti dentro, se diciamo questo, perché poi bisogna vedere se lo diciamo, ma supponiamo di accettare questo punto di vista, che è il punto di vista anche di Draghi, mi pare, anche persino dei tedeschi, al di là delle anche se l'opinione pubblica tedesca in questo è molto i tedeschi, tiepida, posso dire una cosa sui tedeschi prima che passiamo? Allora, il voto negativo di Weidmann mi fa l'impressione... Cioè del governatore della Banca governatore della Bundesbank, della BUBA, che naturalmente lui ci crede, cioè non ho dubbi su questo, però... mi fa un po' l'impressione di quei gruppi parlamentari che non votano la fiducia al governo, sapendo che la fiducia però passa, cioè sapendo che il loro voto è un voto di testimonianza, non un voto che pesa veramente. E ho l'impressione che
in Germania sia stato fatto abilmente un po' di teatro, passatemi questa espressione, tra le posizioni. La Merkel ha fatto negli ultimi 20 giorni dichiarazioni molto oscillanti. Sì. No? Una volta con la buba, ha tuonato addirittura contro i mercati, sì, poi la vigilia ha detto deve essere limitata, cioè la Merkel ha abilmente governato. C'ha le elezioni il prossimo anno, no? La Merkel, certo, loro devono governare questa opinione pubblica, quindi devono nello stesso tempo prendere posizione contro e permettere che la cosa si faccia. È una cosa tipicamente politica questa. Io penso che questo sia abbastanza successo, dico, non è che ho informazioni riservate, ragiono sulla base della mia esperienza e sulla base di quello che ho visto, perché anche questa dichiarazione di ieri della Merkel, la BCE indipendente, è fatta in quel momento, è molto significativa. Ecco. Poi fammi dire ancora una cosa così poi andiamo da Fitto. E poi cedo la parola. Il discorso della politica. Naturalmente ha assolutamente ragione la Livia Turco quando dice questo accordo è anche il risultato di un forte lavoro politico dei 3 principali, 4 se ci vogliamo mettere anche Rajoy. Ma il problema della politica comincia adesso. È adesso che si vede che cosa la politica sa fare, perché è evidente che uno Stato come l'Italia, per esempio, deve, e qui io sono totalmente d'accordo con Caner, prendere un'iniziativa sul debito, cioè noi non possiamo continuare ad avere un debito di queste proporzioni, bisogna fare qualcosa di magari anche a lungo termine, ma di comprensibile per far vedere intanto a noi stessi che usciamo dalla condizione di debitori, che è anche una condizione della quale moralmente ci dovremmo un po' vergognare, insomma basta avere debiti. Cominciamo a fare un piano. Ma la proposta di Alfano, per esempio, il PDL le piace? 400 miliardi, insomma, per dare uno shock a questo nostro debito? Queste proposte diventano significative e comprensibili quando entrano nel dettaglio, perché a grandi linee ognuno di noi è capace di disegnare qualche cosa. Quando poi entriamo nel dettaglio su chi deve fare il sacrificio, su chi deve... Certo. Cioè, allora lì, quando quelli dicono lavorate 6 giorni a settimana, quello è un sono entrati in un dettaglio. Non di poco conto, su cui tutti quanti... E quindi e la seconda cosa è che evidentemente il nostro modo di essere come società e come Stato e come forze politiche, come sistema, deve modificarsi profondamente, perché come siamo fatti noi ancora adesso, su questo Monti non è veramente intervenuto ancora, produciamo debito, per forza. Siamo costruiti in un certo modo per cui facciamo debito, inevitabilmente. Poi la macchina pubblica è onnivora. Quindi va cambiato proprio il l'architettura, certo. Fitto, a parte che se poi ci vuole dare qualche informazione più, come dire, in più sul piano taglia debito, diciamo, del PDL di Alfano, le chiedo, Federico Caner era, diciamo, come Lega un vostro alleato, no? Fino a qualche mese fa. Questa proposta della Lega lei come la legge? Perché diceva il segretario vicario della Lega Nord, questa nostra proposta serve anche al Sud, servirebbe anche al Sud, potrebbe essere un'occasione, un'opportunità anche per il Sud. Ma guardi, per quanto riguarda la proposta di Alfano, noi abbiamo presentato al Presidente Monti una proposta molto articolata e dettagliata, visto che si è fatto questo riferimento, quindi non siamo in presenza di una proposta generica. Io mi auguro che nei prossimi giorni il Governo possa prendere seriamente in considerazione questa ipotesi e noi esprimeremo evidentemente il nostro sostegno e sollecitazione in Parlamento. Per quanto riguarda invece il tema che poneva la Lega, che ha posto ieri la Lega, io ho sempre molto rispetto delle opinioni altrui. È evidente che a me sembra la discussione sulla possibilità di dividere il percorso, di avere 2 monete diverse, molto, diciamo così, efficace dal punto di vista della comunicazione e del dibattito, ma noi tutti sappiamo che sono soluzioni o percorsi non realizzabili. Io voglio cogliere alcuni aspetti molto positivi che sono quelli nel cambio di impostazione, perché devo dire che con la segreteria Maroni, per me che sono un'espressione del Mezzogiorno, questo non può che farmi piacere. Non ascolto più dichiarazioni o considerazioni che invece in passato creavano alcune difficoltà sul fronte proprio della unità del nostro Paese.
Detto questo, io seguo la proposta della Lega sul fronte dell'attivazione di alcuni strumenti importanti, quale quello del federalismo. Io non ho alcuna difficoltà dal Sud a condividere pienamente il percorso che ci possa portare ai costi standard, perché ritengo che questo sia un fatto assolutamente positivo. Non ho alcuna difficoltà, anche per la mia esperienza precedente, a prendere atto del fatto che l'idea dell'assistenzialismo e della spesa pubblica nel Sud vada profondamente modificato. Non ho alcuna difficoltà a esprimere dei giudizi fortemente critici sul fatto che magari la spesa pubblica meriti un intervento specifico rispetto a quello che è accaduto fino ad oggi. Penso a un tema su tutti, la sanità, ma penso anche ad altri temi collegati alla spesa pubblica, all'utilizzo delle risorse comunitarie per esempio, sulle quali certamente nel Mezzogiorno si può e si deve fare molto di più, ma questo è un dibattito, e mi sia consentito, che non riguarda solamente il Nord nella contrapposizione con il Sud. Questo è un dibattito, io rivendico con forza questo, che nel Mezzogiorno è in corso fra chi ha un'idea di invertire questa tendenza e chi invece ha un'idea di continuare su un percorso nel quale la spesa pubblica alimenti l'assistenzialismo. E il tema di fronte al quale noi dobbiamo trovarci è proprio questo. Io immagino che il nostro Paese abbia bisogno innanzitutto, ancor prima che di un confronto politico di contrapposizione fra Nord e Sud, di modificare alcuni strumenti e regole di funzionamento, penso anche a delle modifiche costituzionali che possano intervenire in quello che è il nodo del problema e quindi immaginare anche delle misure nelle quali questo principio della responsabilizzazione della classe dirigente possa essere un principio affermato con chiarezza dal punto di vista anche delle scelte e soprattutto dal punto di vista anche di ciò che realmente, alla luce delle competenze che oggi i territori hanno, possano e debbano essere realizzate. Io giocherei su questo punto un elemento di confronto concreto e soprattutto mi concentrerei su quelle che sono le ipotesi concretamente realizzabili. Basta pensare ad un grande numero, l'ho accennato prima, alla sanità, alle modalità con le quali su questo tema si possono ottenere dei miglioramenti complessivi della qualità della spesa pubblica. Io ritengo delle profonde riduzioni utilizzando al meglio le risorse disponibili, con una serie di scelte abbastanza chiare, quindi non è che non sappiamo dove dover intervenire o dove poter intervenire. Io penso che ci sia bisogno dal livello centrale di un'attenzione maggiore su questo, nel senso di individuare soluzioni che stabiliscano un principio che in passato è emerso ma non con chiarezza, è quello del chi rompe paga, nel senso che ognuno deve assumersi queste responsabilità. Su questo noi possiamo anche, ritengo, costruire un percorso di miglioramento complessivo sia sul fronte del debito pubblico che sulle scelte che ragionevolmente secondo me possono essere portate avanti. Le alternative a queste, per carità, io sono disponibile a discutere e a confrontarci un po' su tutti, però ritengo che siano difficilmente praticabili. Ecco, lo dico con grande rispetto nei confronti delle diverse proposte in campo. Allora, intanto lo spread è a 360 punti, quindi è ulteriormente in calo. Gentili, perché i costi standard che continuiamo a evocare come un mantra non si riescono ad applicare subito? Qual è il problema? È uno dei motivi che sono alla radice della costruzione di questo enorme debito che abbiamo accumulato. Quando pensiamo che se una siringa costa a Crotone 5 volte di più di quello che costa a Bergamo, ci facciamo un'idea di perché abbiamo raggiunto, per esempio, abbiamo totalizzato dei deficit sanitari nella sanità spaventosi nel Mezzogiorno. E qualche giorno fa proprio mi ricordo che il nuovo commissario straordinario per la spesa pubblica, diciamo così, Bondi, ha detto che la partita delle riforme, quella vera, comincerà a settembre proprio con l'introduzione dei costi standard, perché effettivamente questo sarà il punto di svolta, se ci sarà, ce lo auguriamo tutti, per riportare il debito a livelli compatibili, o quantomeno per cercare di aggredire questo problema gigantesco, che in particolare riguarda il Mezzogiorno da questo punto di vista. Allora, dopo questa seconda pausa pubblicitaria, ovviamente torneremo anche da Livia Turco, dobbiamo affrontare tra gli altri i temi di una
crescita zero. L'Ocse ieri ha peggiorato le nostre stime, le nostre previsioni. Nel 2012 quasi meno 2,5 punti di PIL, poi non cresciamo da un sacco di tempo, e questo è uno, credo, del problema dei problemi in questo elenco di doglianze, di criticità, di debolezze dell'Italia. Anche il turismo, che dovrebbe essere un nostro asset molto importante, ha vissuto un agosto nero. E poi dobbiamo parlare di politica, di elezioni, e vi facciamo vedere anche una cosa per chi l'avesse perso, un fuori onda, diciamo così, andato in onda ieri a Piazza Pulita, che è, diciamo, un altro aspetto di quello che è il Movimento 5 Stelle, di Grillo, della democraticità o meno in quel movimento. Tra poco. Allora diamo una bella virata, si dice, poi ovviamente i nostri ospiti possono tornare anche sui temi appunto dell'economia, dell'Europa, diciamo del bazooka antispread. No, parliamo di politica in salsa squisitamente italiana. Dicevamo all'inizio, questa legge elettorale, di questa nuova legge elettorale per adesso non c'è traccia, un continuo cammino di stop and go, come si dice, insomma, di veti incrociati, e poi c'è, come tanti sondaggi continuano a dirci in questi mesi, appunto la crescita formidabile per qualche verso del movimento di Beppe Grillo, le polemiche anche di questi ultimi giorni, forsennate, di Grillo che ha evocato un clima da anni di piombo, accusando nuovamente i mezzi di comunicazione, ma non solo loro, insomma, dicendo: sono preoccupato per la mia stessa incolumità. Peraltro un'intervista rilasciata, mi pare, alla TV olandese l'altro giorno da parte di Grillo, in cui c'è stata anche una sorta di invettiva contro Monti, insomma è stato sferzante nei confronti del Premier, ma ha ribadito anche una cosa: questi partiti non riescono a capire come noi, senza una lira di finanziamento pubblico, siamo, dice Grillo, il secondo partito italiano. Poi vedremo questi sondaggi, poi man mano che ci si avvicina alle elezioni i dati cambiano. Ebbene, ieri, perché in questi giorni si è anche detto che c'era molto fermento all'interno del movimento, appunto per alcune decisioni di Grillo, per alcuni veti, insomma un po' di malumori, diciamo così, per sintetizzare. Non vogliamo diciamo essere obiettivo degli strali di Grillo. Ebbene, c'è stata un'intervista ieri, una parte di un'intervista, diciamo, rubata, come si dice in gergo, un fuori onda, a un esponente del Movimento 5 Stelle molto importante, Giovanni Favia, che mi pare sia anche consigliere regionale, non vorrei sbagliare. Ebbene, lui, questa intervista mi pare risalga a queste frasi che adesso sentirete, al maggio scorso. Lui che cosa dice in pratica? Dice che nel movimento c'è totale mancanza di democrazia, ma la colpa non è di Beppe Grillo, ma è, diciamo, del guru, dell'ispiratore Casaleggio. Insomma, è lui il vero leader spietato, freddo, cinico, riassumo. Adesso voi sentirete le parole di Giovanni Favia. Favia poi con non so se un Twitter o un intervento su Facebook, insomma, ha fatto sapere, poi vi spiegherò meglio la questione, e ci si attende ovviamente la reazione di Grillo. Intanto possiamo sentire questo passaggio che è andato in onda ieri nel programma Piazza Pulita di Corrado Formini sulla 7. Casaleggio prende per il culo tutti, perché da noi la democrazia non esiste. Grillo è un istintivo, io lo conosco bene, non sarebbe mai stato in grado di pianificare una cosa del genere. I politici Bersani non lo capiscono, non hanno capito che c'è una mente freddissima, molto acculturata, molto intelligente dietro, che di organizzazione, di dinamiche umane e di politica se ne intende. È veramente lui la mente del movimento. Il problema è su, quindi o si leveranno dai coglioni oppure il movimento loro gli morirà, esploderà in mano. Sarà un peccato. Ma loro stavano già andando in crisi con questo aumento di voti. Come si sono salvati? Col divieto di andare in TV. Io con Santoro me la sono cavata, ma applicandomi, capito, ho preso anche l'applauso, ma mi è anche costato dire quello che non pensavo, no? Lui, espellendo Tavolazzi, ha soffocato nella culla un dibattito che stava nascendo in rete di contrapposizione alla gestione Casaleggio. Ma tutta la tua direzione non solo sulle linee guida, che cambia e ricambia a tuo piacimento, perché ha fatto così, ha sempre fatto così, o le iniziative pubbliche che prende il movimento di fare un referendum, di non farlo, perché su questo hai sempre deciso te, Casaleggio, da solo? Non c'è stata una, dall'adesione o non adesione a un referendum. Perché lui è il simbolo. Ma guarda, se lui non facesse il padre padrone, io il simbolo io lo lascerei anche.
Adesso in rete non si può più parlare, neanche organizzare incontri tipo quello di Rimini, che non usavano il logo del movimento. Cioè Casaleggio controlla dall'alto tutta questa roba. Lui quando Cioè, qualcosa non va telefona, o fa telefonare Grillo. Il problema è che loro hanno messo in moto una macchina che sarebbe veramente un faro, potrebbe essere a livello mondiale, se loro superassero quella criticità che hanno, cioè di sistema padronale, no? Sarebbe una bomba incredibile. Tra gli eletti ci sono degli infiltrati di Casaleggio, al di là di quelli, quindi noi dobbiamo stare molto attenti a quando parliamo, sai? Loro non ma Casaleggio è spietato, è vendicativo, Adesso vediamo chi va nel Parlamento, perché io non ci credo alle votazioni online, lui manda chi vuole. Allora, è un documento indubbiamente dal punto di vista giornalistico, perché diciamo, io rimarco questo aspetto, poi i nostri ospiti ne rimarcheranno altri, molto forte proprio nella discussione globale, no? Grillo, non Grillo, che succederà? Intanto chiedo a Giorgio Dell'Arti, che è anche da sempre, da anni, un feticista della carta, dei ritagli, di tutto quello che è. Casaleggio, lei ci sa dire chi è? Un po' meglio? Ma credo di ricordare, sì. Adesso potevo, a saperlo mi andavo a ristudiare. No, ero fatto a freddo questa domanda, ma mi pare di ricordare che Grillo all'inizio si rivolse a lui come ognuno di noi si rivolge sì. a un consulente informatico per fare un sito, per fare questo. Difatti. E la cosa quindi comincia in modo assolutamente normale, naturale, eccetera. Io una volta ci ho anche parlato con Casaleggio al telefono. Mi ha dato l'impressione, una persona molto cortese, quindi nulla da dire, però mi ha dato l'impressione di una persona anche molto fredda, molto insomma mi corrisponde a quello che mi ricordo di questa telefonata, le cose. Del resto, se ragionassimo un attimo sulla base degli indizi che ci arrivano da quel mondo, non sarebbe tanto difficile capire che le cose stanno effettivamente così, perché quale democrazia? Lui sta in rete, scrive ogni mattina il suo predicozzo e sotto poi ci sono, come sempre sulla rete, decine e decine di commenti che lasciano il tempo che trovano, però, nel senso che non è che danno poi luogo a un confronto democratico. Sulla storia della democrazia interna, però, mi domando, è questo il punto importante? Che dentro 5 Stelle non c'è democrazia? Bah. Il PC è stato un grande partito e aveva una democrazia interna molto discutibile, se vogliamo, cioè magari al loro interno discutevano, però dopo si faceva quello che aveva deciso la maggioranza o il segretario. Sì. Passava una linea che si confrontava, ma sappiamo che ci si può confrontare in tanti modi. Certo. Quindi non penso che sia, io non drammatizzerei il punto che Casaleggio è un dittatore all'interno di quell'affare. Certo, loro si devono organizzare se vogliono governare il Paese, perché poi parliamoci chiaro, un partito oggi deve puntare a governare il Paese, non è che può vivere per fare l'opposizione o gli strilli in piazza, questo è finito da un pezzo. Loro sono in grado di governare il Paese? Io guardo con molta attenzione a Pizzarotti, a Parma. Non ho un pregiudizio sul fatto che ci ha messo tanto tempo per fare la giunta, anzi questo potrebbe essere un elemento positivo, nel senso che è andata a cercare. Ora bisogna vedere però che combina. Io non lo so, non ho né un pregiudizio negativo nemmeno un pregiudizio positivo. Voglio vedere tra 6 mesi se Pizzarotti è una persona capace di governare una comunità oppure no. E questo è il grande problema su 5 Stelle, alla fine è questo. Questi sono tanto bravi a fare la comunicazione, saranno altrettanto bravi a governare il Paese? Anche Berlusconi è bravissimo a fare la comunicazione. Voglio girare questa sua domanda a Livia Turco. Io penso anch'io che il discrimine sia proprio tra chi riesce a risolvere i problemi e chi invece si limita ad agitarli i problemi. Questo è il grande discrimine della vita democratica del nostro Paese. È anche ciò che definisce le diverse forme politiche e i diversi modi di essere partito. La critica profonda, radicale che noi facciamo e sul quale per esempio il mio segretario Bersani si è molto impegnato è proprio la critica al populismo, alla democrazia populista. Sta proprio qui, che un conto è cercare di avere il consenso per risolvere i problemi e usare il governo per risolvere il problema. Altra cosa invece cercare il consenso per avere il consenso, quindi agitare i problemi per avere il consenso. Però mi verrebbe da dire, mi scusi, no, lo diceva in parte anche Dell'Arti,
Adesso stanno, diciamo, raccogliendo, no, l'antipolitica, il consenso, ma si devono anche organizzare, no? Certamente, come dire, arriva sempre l'ora della verità. Se hai il consenso e quindi le persone hanno avuto fiducia in te perché tu risolvi i problemi. Questo credo che sia il punto assolutamente dirimente, cioè questo nostro Paese ha bisogno di un sistema politico, di un assetto democratico, di un modo di essere dei partiti che risolvino i problemi e non invece usare il governo per aumentare il consenso, agitare le paure, agitare come dire, i sentimenti delle persone solo per accrescere il consenso e poi non risolvere i problemi. In fondo è stata il lascito e il fallimento dell'esperienza di Berlusconi qui, non è che è l'aver puntato sul governo per creare consenso e non per risolvere i problemi. E risolvere i problemi significa anche magari come dire, saper andare controcorrente. Io credo che questo sia davvero il discrimine e quindi sono sicuramente... Controcorrente vuol dire prendere decisioni impopolari, questo vuol dire anche essere controcorrente, che vuol dire? Beh, certo, risolvere i problemi significa anche che a volte alle persone gli dici... contraddici quello che può essere magari un interesse di medio periodo per un interesse di più lungo periodo. Ma non è che nel nostro paese questo non è avvenuto. Padoa-Schioppa è una delle persone che ha saputo dire delle cose che andavano controcorrente ma che avevano ragione, su cui aveva ragione. Dire ai giovani che quella famosa espressione bambocci, bamboccioni ha creato l'ira di Dio, o il dire che le tasse sono in qualche modo inevitabili. Voglio dire, bellissime. Sono bellissime. Tutte dal punto di vista, per carità, però ha colto di... Io credo che non è che dobbiamo fare attenzione indubbiamente alla le comunicazione. posso chiedere, Renzi sa risolvere i problemi? Perché D'Alema la pensa esattamente all'opposto, dice no, non sarebbe in grado di governare il paese. Ma, Renzi sta facendo bene il sindaco di Firenze. Governare l'Italia, penso che in un momento così delicato, perché poi va sempre anche contestualizzato, no? Noi viviamo un momento molto impegnativo, molto difficile e c'è bisogno di avere grande competenza, grande onestà, grande senso del bene comune e bisogna avere anche un'altra dote, che è quella di conoscere il paese, conoscere come vivono le persone, saperti sintonizzare con i problemi delle persone, perché se tu non ti sintonizzi, non sai che cosa significa nella vita delle persone l'aumento dell'età pensionabile, che per alcune è una cosa che assolutamente si possono consentire, per altri è per il lavoro che fanno una cosa invece insopportabile, se non ti fai carico di che cosa significa trovarti dall'oggi al domani senza la prospettiva del lavoro e senza la prospettiva della persona, se non ti immergi nella vita delle persone non sei poi in grado di fare le riforme, per cui il profilo di chi deve governare il Paese in questo momento è di grande competenza, grande rigore, grande dedizione al bene comune e anche grande capacità però di relazione con le persone. Le posso fare ancora una domanda? Oltre a Renzi, diciamo, un altro fronte l'hanno aperto, mi pare si chiamino i giovani turchi, insomma io poi mi perdo in tutte queste definizioni. Nel suo partito è venuto qui uno dei suoi esponenti più importanti, Orfini, no? Che mi pare proponga di non mettere nessun ministro nel futuro governo che verrà, nel futuro esecutivo, di chi l'ha già fatto del suo partito, no? E in parte questo mi lega, non so perché, a quello che diceva Fitto, no? Nel senso della responsabilità degli amministratori. Chi ha fallito se ne deve andare, anche se sono discorsi diversi. Però Orfini un po', o forse lo interpreto io così, un po' dice questo: altri ministri che non hanno dato grande prova di sé non possono essere ricandidati in un governo. E lei come la pensa? Io credo che... e molti di questi, mi scusi, sono big del suo partito, ovviamente. Sì, penso che ci sia una questione di buon senso. È evidente che Bersani, che si candida a governare questo Paese, non farà una squadra che ripropone quelli che sono stati i ministri dell'Ulivo, ma è una questione di buon senso. Non c'è bisogno di mettere delle regole, è una questione di buon senso. Quindi io credo che è di buon senso che il PD che si candida a governare si candiderà a governare con esperienze nuove. Io sono fiduciosa, essendo una profonda estimatrice di Bersani, per la sua serietà e per la sua capacità di legame vero con le persone. Sono sicura che le sceglierà e le selezionerà
proprio a partire dalle esperienze territoriali. Il punto sul quale invece il mio dissenso con Orfini è totale, e lo devo dire anche con molta amarezza, è il giudizio del fallimento. Questo no, perché non credo, io sono stata ministro, credo di aver fatto bene la mia esperienza di ministro. Sicuramente penso di non ricandidarmi, di non fare il ministro, però rivendico tutte le cose fatte. E così come credo che le esperienze dei governi dell'Ulivo vadano valutate nella loro complessità. E come si può dire che Massimo D'Alema non è stato un grande ministro degli esteri, di cui forse magari ci sarà ancora bisogno. E quindi credo... D'Alema non lo esclude però lei da una prossima compagine? Perché mai dovrei escluderlo, visto se Bersani avesse bisogno di un ministro degli esteri che competa con la conoscenza dei meccanismi europei, con l'autorevolezza che ha avuto Mario Monti. Le posso chiedere una cosa, le primarie si faranno? Certamente si faranno, perché anche qui onore a chi ha avuto grande coraggio. Pierluigi Bersani avrebbe avuto l'interesse personale ad andare a votare e invece ha scelto il bene del Paese sostenendo questo governo. E Pierluigi Bersani avrebbe potuto essere il candidato naturale del Partito Democratico, perché così dice lo statuto, e invece ha scelto le primarie. E ha scelto le primarie sulla base, voglio dirlo, di un argomento che considero fondamentale nel momento che stiamo vivendo. Lui ha usato questa espressione: bisogna superare la faglia che si è creata tra politica e società. E quindi intende le primarie non come una bega interna, ma intende le primarie come l'occasione per aprire per coinvolgere le persone, perché questo è il punto: coinvolgere le persone, renderle protagoniste. Dobbiamo costruire un progetto di governo. Lui ha scritto una carta di intenti che contiene delle scelte molto nette, perché poi la politica è fare delle scelte. E noi vogliamo che attorno a questa carta di intenti, che il programma lo si scriva attraverso una grande consultazione popolare. Quindi bene, grazie per questa grande opportunità. Adesso devo tornare da Soggi, ma devo chiedere una cosa a Fitto. Fitto, peraltro ieri Iva Zanicchi, che è una vostra europarlamentare, ha detto che Renzi fa strage di cuori a destra. Insomma, è molto apprezzato dalle donne della destra, e peraltro un sondaggio, adesso questo è un altro elemento invece... Prima era Bertinotti. Sì, prima era Bertinotti, adesso lui ha sostituito Bertinotti evidentemente nei desideri, secondo quanto insomma dice Iva Zanicchi, delle donne di destra. Peraltro c'è un sondaggio che dice che Renzi sarebbe addirittura davanti a Bersani nelle primarie che si faranno. No, quello che volevo chiederle però, al di là di queste cose su Renzi, questa domanda riguarda il suo partito. Berlusconi, intanto, è la domanda, insomma, delle domande, si candiderà certamente, si ricandiderà, e ovviamente questo poi spazza via le eventuali primarie che erano state annunciate anche per il suo partito. E lei, che ha già una grande esperienza anche non soltanto appunto di ex ministro, presidente di regione eccetera, ed è diciamo della nuova generazione, rispetto all'eventuale nuova candidatura di Berlusconi, che pensa? Ma guardi, evidentemente il tema è un tema, per quanto ci riguarda, dirimente della questione politica del PDL. Noi avevamo immaginato il percorso delle primarie nel momento nel quale si stava discutendo sulla possibilità di mettere in campo un nome diverso dal nostro leader. Su questo mi sembra chiaro che ci sono critiche che sono a prescindere, ma il tema di un partito che ha la storia del PDL e che ha una presenza forte del nostro leader è un tema che, nel caso in cui si dovesse sciogliere questa riserva come noi auspichiamo, si porterà ad una scelta chiara, che è quella di Berlusconi. Quello che io voglio auspicare è una scelta rapida, perché sicuramente non possiamo tergiversare molto su questo. Abbiamo bisogno invece di compiere una scelta chiara, perché sia in un caso che nell'altro bisognerà attivare un percorso, e quindi mi auguro che questa scelta questa riserva possa essere sciolta rapidamente. E vorrei però tornare, se possibile, rapidamente proprio al tema dal quale siamo partiti in questa seconda parte della discussione. Vedete, l'intervista, il fuori onda del consigliere regionale del Movimento di Grillo ci pone un problema. Al di là della battuta che mi verrebbe facile, gli auguro un grosso in bocca al lupo, perché potrebbe essere espulso ad horas se la regola continua ad essere quella che abbiamo ascoltato, che è stato anche ripreso da Livia Turco e anche da lei nell'introduzione del tema.
Un conto è la rappresentazione in questa fase del dissenso, un conto è il progetto di governo del Paese. Lo dico non per polemica, Livia Turco ha fatto un riferimento al lascito del nostro governo recentemente. Io non penso che il nostro governo o i precedenti abbiano avuto dei grandi lasciti. Il tema del nostro Paese è come riuscire a mettere in campo, e questa è la novità sulla quale i partiti potrebbero e dovrebbero recuperare la credibilità, dei programmi di governo che siano realmente credibili. E la discrasia che ha caratterizzato e caratterizza spesso in Italia questo tema è quello di non avere una conseguenza logica fra le cose che vengono indicate preliminarmente alla campagna elettorale e le cose che si riescono poi realmente a fare. Oggi abbiamo un quadrante ben delineato che è quello del primo tema che abbiamo affrontato, cioè le scelte di Draghi, i temi europei, il fiscal compact, e su quello si gioca una partita molto seria che delimita anche l'ambito e la manovra dei programmi che possono essere indicati nella fase elettorale. E quindi io mi auguro che nei prossimi mesi ci possa essere una maggiore concentrazione su questo. È chiaro che noi siamo in un paese nel quale è molto difficile rendere questa una priorità rispetto ad altre questioni, ad altri temi che magari nella contrapposizione personale, nello scontro o su temi magari molto più marginali e meno importanti e rilevanti assumono una maggiore attenzione. Quindi io penso che su questo ci debba essere uno sforzo. Io personalmente sono molto proiettato su questo, mi auguro che ci sia sempre una maggiore consapevolezza ed è un tema molto bipartisan questo. Sì, intanto sia Milano che Madrid le borse hanno aperto con un punto di guadagno. Passo un attimo dell'Arti, potevo andare da solo. Volevo dire questo. Sì. Nella decisione di Draghi di accentuare il contenuto dei memorandum, no? Si chiamano memorandum, sì, questi che gli stati devono firmare. Che vanno sì sottoscritti. Sì, sospetto io che ci sia un elemento che ci riguarda molto da vicino, nel senso che sappiamo che la comunità finanziaria internazionale vorrebbe tenere Monti a Palazzo Chigi, diciamocela francamente, vorrebbe tenere Monti a Palazzo Chigi e guarda con preoccupazione non alla vittoria di Bersani, ma a un cambiamento che gli tolga questa persona di cui si fidano da là. E questo fatto che chiedendo il soccorso del Fondo Salva Stati bisogna impegnarsi in una qualche direzione può contenere un elemento fortemente condizionante della nostra vita politica futura. Sì. Quindi non è detto che, lo dico qui obiettivamente, non è che poi non mi auguro assolutamente nulla, non è detto che la vittoria di questo o di quello comporti la formazione di un governo di questo o di quello, perché ho l'impressione che al tavolo della trattativa l'Europa siederà in una posizione molto forte. Però mi auguro che prevalga il principio democratico del nostro Paese, quindi i governi le decideranno alle competizioni elettorali e io credo che un conto è proseguire sull'agenda Monti, questo è fuori discussione. Sì. Un conto è proseguire sulla politica del rigore e sviluppo, perché poi il nostro Paese è meglio di questo. Come no? E quindi fare tesoro, non considerare l'esperienza Monti come una parentesi, fare tesoro di questa esperienza. Per esempio io credo che ci sia bisogno di una nuova dialettica tra maggioranza e opposizione, che ci debba essere una nuova dialettica tra centro-sinistra e centro-destra, che non sia quella della contrapposizione, del nemico, ma che ci sono dei temi sulle quali è inevitabile, è importante collaborare. Quindi ecco, io ci tengo a sottolineare, perché mi corrisponde proprio che finalmente su temi cruciali non ci siano gli anatemi reciproci, ma che ci sia collaborazione e cooperazione. Certo, potrei citare un tema di cui mi sono molto occupata, l'immigrazione. Sì. Magari se ci fosse una politica bipartisan di cooperazione sul tema dell'immigrazione, che cito uno dei temi più divisivi, però meno divisivo della giustizia, secondo me. Conoscendo il merito, quanto sarebbe importante che ci fosse condivisione. Però altra cosa sono le leadership politiche, francamente. Secondo me gli immigrati se ne stanno andando, deve essere più facile. Sì, certo. No, non è così. È vero, perché c'è meno lavoro, c'è la crisi. Però... Ma secondo me Dell'Arti segnalava un altro problema che il centro-sinistra ha, e cioè cosa ne facciamo di Monti? Cosa ne fate?
Cioè io non so, sono stato in queste settimane a partecipare alla... No, d'accordo. Importante, no, ma Monti. voglio dire questo, io sono stato in queste settimane, ho partecipato ad alcuni dibattiti della Festa Democratica di Reggio Emilia, no? E ho fatto la stessa domanda che ha fatto Dell'Arti, ma voi... Immaginiamo, Bersani è perfettamente in grado di guidare un governo, è stato un bravo ministro, ha un suo programma, ma un partito che sta all'opposizione ed è nei sondaggi accreditato di poter vincere le elezioni. Il problema di cosa fare dell'esperienza di questo governo e dell'uomo che l'ha guidata con grande prestigio in Europa se lo dovrebbe porre, no? Invece, allora, dico le domande che ho ricevuto, che sono abbastanza vicine a quello che diceva l'altro. Io ho ricevuto queste risposte, le risposte che ho ricevuto. Ma noi siamo il partito di Ciampi, di Padoa-Schioppa, di Prodi, noi siamo andati in Europa, come a dire, non abbiamo nessun bisogno di Monti. Poi ne ho ricevuto una ancora più specifica. Attenzione, perché Monti è l'ultimo governo della Seconda Repubblica e non può essere il primo della Terza. Più specifica e anche più speciosa, secondo me, perché insomma la Seconda Repubblica è stata Berlusconi, ma sono stati anche i governi di centrosinistra. Torno per un attimo, se me lo consenti, alla questione Grillo. Secondo me la discussione che si sta facendo su Grillo è viziata da un pregiudizio, cioè l'idea che Grillo punti al governo, mentre Grillo punta all'opposizione. Punta a costruire un'opposizione enorme. Nell'intervista che voi avete trasmesso ieri sera, a parte il fatto che era l'intervista a metà di un leader politico e a metà di uno che fa mezza intervista facendo una finta telefonata a Monti, scherza. Cioè, se fosse un leader politico non sarebbe nato un problema. Cioè, uno che telefona a Monti dice non ti voglio più vedere, fuori di qua, fuori di là. Cioè, insomma, vai alle Barbados. Vai alle Barbados. Cioè, voglio dire, magari piace ai suoi, ma non è un argomento politico serio. Quindi Grillo punta secondo me, loro di aver vinto a Parma se ne sono pentiti per quanti capelli ha in testa Grillo, che ne ha tanti, perché loro puntavano anche a Parma a prendersi metà del Consiglio Comunale e lasciare ad altri. Sono stati sopraffatti anche loro forse dal successo. Sono stati sopraffatti, anche lì c'è stato un problema di primarie, il centro-sinistra era molto vicino alla vittoria, poi le primarie sono andate male, hanno sbagliato il candidato, ha vinto Pizzarotti. Il punto è questo qui, secondo me Grillo va... proprio perché è così presente sulla rete, Grillo va analizzato un po' come Julian Assange, il capo di Wikileaks, no? Cioè, il capo di Wikileaks non si poneva il problema, adesso insomma si è messo nei guai, in un modo o nell'altro finirà in carcere, in un modo o nell'altro finisce in carcere quello lì. Ma insomma il suo compito era, il suo programma era eversivo, cioè lui faceva i leaks perché pensava in questo modo di far saltare l'equilibrio mondiale. Non ci è riuscito perché si è visto che nei leaks alla fine c'era di tutto, no? Cioè, non hanno prodotto questo effetto così deflagrante. No? Il punto è questo, Grillo cresce non perché vuole andare al governo, ma perché i partiti che sono stati al governo, quelli di centrodestra e quelli di centrosinistra, si rifiutano di riconoscere che i governi della Seconda Repubblica hanno funzionato male. Attenzione, non tutti nello stesso modo, ma hanno funzionato male. Su questo ci fermiamo e poi torniamo dalla Lega e da Guido Gentili, perché poi sulla scia di questo discorso anche del programma di governo che già è scritto, quindi chiunque governerà il Paese, ci ritorniamo tra poco. Allora, puntuale, arriva un sondaggio condotto in Germania. Secondo questo sondaggio, insomma non è una notizia sorprendente, una larga maggioranza dei tedeschi auspica che mercoledì prossimo la Corte Costituzionale di Karlsruhe bocci il fondo salva stati. La percentuale dei tedeschi che si augurano questo è del 54%. E poi ancora, perché c'è un altro dato, il sondaggio mette anche in evidenza l'atteggiamento, diciamo, fortemente critico dei tedeschi nei riguardi dell'Unione Europea, con il 53% contrario al trasferimento di maggiori competenze a Bruxelles, mentre ad auspicarlo è poco più di un tedesco su 4, il 27%. E poi rimane netta l'ostilità dei tedeschi alla permanenza della Grecia dell'euro, con il 42% favorevole all'uscita di Atene. Ecco, allora adesso questo è l'ultimo. Io li voglio vedere a dicembre. Io li voglio vedere a dicembre, scusa, rubo un minuto. Sì. A dicembre la Merkel vuole discutere
questo primo passo, questa prima integrazione. Sì. E una delle strade per l'integrazione, qui Gentili dirà meglio di me, è quella della cosiddetta unione bancaria. Certo. Allora, la banca centrale deve sorvegliare tutto il sistema bancario europeo o soltanto le banche sistemiche? Bisogna sapere che le Landesbanken tedesche sono marce di derivati e se uno ci mette il naso... Se dovessimo dire più volgare, che sono le banche sistemiche, così lo facciamo capire. Le banche sistemiche sarebbero le grandi banche, ecco. Diciamo così. Dice no, la BCE sorveglia solo le grandi banche, le banchette le lasciamo perdere, se non che le banchette, per esempio nel caso tedesco, sono le banche regionali o Bankesland. E queste banche, durante gli anni d'oro dei subprime e dei derivati, con gli americani, hanno fatto delle porcherie indicibili e se una sorveglianza europea gli mettesse il naso dentro, troverebbe delle cose veramente da far paura, altro che sondaggi dei tedeschi. Quindi lì a dicembre vedremo come va a finire, per esempio, questo capitolo, non da poi, altro che cessione di sovranità, lì è un guaio. Allora adesso poi devo tornare dalla Lega, passo però da Guido Gentili. Dicevamo il percorso adesso, non lo so se augurandoci o meno di firmare ulteriori memorandum, no? Magari qualche forza politica... Non dobbiamo augurarcelo. Però quello blinderebbe Monti da qui all'eternità, o no? No, io seguo il ragionamento... Sì, speriamo di farcela da soli, cioè nel senso di non essere nelle condizioni di dover chiedere aiuto. Perché insomma questo è anche quello che credo che speri Monti, diciamo, perché poi altrimenti il percorso si complica moltissimo, come abbiamo visto, cioè saremo sottoposti a delle condizioni molto stringenti. Sappiamo che la comunità, come diciamo prima, la comunità politica e finanziaria internazionale punta ancora su Monti, questo è indubbio, quindi questa è una complicazione in più per il sistema dei partiti, il quale secondo me non dovrebbe rilassarsi troppo dopo questa decisione che ha preso Draghi, perché ovviamente questa, come diciamo prima, non è per tempi comunque limitati, è per acquisti limitati ma per tempi limitati e credo che c'è di mezzo poi da considerare che noi abbiamo un voto. Insomma, noi andremo a votare, adesso vedremo quando, ma insomma non manca moltissimo. E quindi che cosa uscirà da questo voto? Prima parlavamo del Movimento 5 Stelle, di Renzi, eccetera. Sono tutte incognite da questo punto di vista, no? Dal punto di vista programmatico. E mi sorprende a me che il dibattito politico, da questo punto di vista, non vada, invece di fare la guerra preventiva, secondo me, a Renzi, per esempio nel centro-sinistra, con un fuoco di sbarramento, eccetera, forse bisognerebbe insistere per chiarire che cosa vuole Renzi, che cosa propone, che cosa non propone, e lo stesso vale per Grillo, invece di dirgli che è solo un comico, forse bisognerebbe capire di più, vuole stare nell'euro, a quali condizioni, vuole uscire dall'euro, con quali prospettive, eccetera, perché altrimenti secondo me perdiamo un po' la bussola di tutto questo percorso. Io devo salutare, credo, Fitto, che ha degli impegni e che poi credo anche oggi parteciperà, appunto, insomma, sarà presente al discorso di Monti alla Fiera del Levante. Fitto, salutandola, le chiedo che cosa si aspetta che dirà Monti. L'altro giorno il Presidente del Consiglio ha rilasciato un'intervista al Mattino parlando di Sud. Oggi ho visto sul quotidiano di Napoli le reazioni, insomma, anche della classe dirigente imprenditoriale della Campania, che dice sì, va bene Monti quello che ha detto, ma il Sud da solo non si rialzerà. Guardi, sul Sud il governo Monti, per dichiarazione dello stesso Presidente del Consiglio, sta operando in linea di continuità con la sottoscrizione del piano di azione e coesione che il nostro governo ha fatto con la Commissione europea. Si tratta di proseguire su questa strada utilizzando al meglio le risorse, concentrandole su pochi interventi, evitando la frammentazione, cercando di stabilire regole precise e attivando il meccanismo, anche in questo caso, della responsabilità, nel senso che è previsto un meccanismo del potere sostitutivo nel caso di inadempienza, che è una delle tematiche fondamentali per poter utilizzare bene al meglio le risorse nel Mezzogiorno.
Questo ci aspettiamo dal Presidente del Consiglio. Mi scuso con voi, ma proprio per andare lì alla manifestazione e ascoltare il Presidente Monti che non posso trattenermi per i prossimi minuti. Grazie e arrivederci. Grazie a lei, grazie a Raffaele Fitto. Io ho vissuto, non c'entra, una piccola nota personale, diversi anni in Puglia, ero ragazzino e mi ricordo che quando c'era la Fiera del Levante, la RAI allora mandava i film al mattino, che era una cosa, credo che succedesse anche in altre città per altre importanti manifestazioni, e noi da bambini quindi vedevamo il film la mattina in occasione della Fiera del Levante, ma questo non c'entra niente. Peraltro il ministro Barca ha detto che si sta occupando molto di fondi strutturali, molto di meridione, ha fatto questo invito ai ricercatori che sono all'estero: tornate e contaminate i ragazzi del sud, ha detto. Insomma, si sta dando molto da fare. Fitto, visto che la vedo ancora, le piace Barca? Barca ha collaborato sull'esperienza precedente nel Ministero della Coesione col lavoro che io proprio personalmente ho portato avanti. Come dicevo, sta proseguendo sulla strada del piano di azione e coesione, che è lo strumento attuativo dell'utilizzo delle risorse per il Sud. L'auspicio è che le risorse già assegnate possano trovare anche oggi nelle dichiarazioni del Presidente del Consiglio una tempistica certa sulla loro attuazione. Sentiremo che dirà Monti. Grazie ancora allora e buon lavoro. Grazie a voi. Devo andare adesso al nord, Federico Caner. Allora, Caner, a proposito di elezioni, visto che di questo stavamo parlando, insomma, quando ci saranno o non ci saranno, volevo chiedere, il vostro programma qual è? Ripartire dal nord, intanto questo mi pare il fil rouge, no, della Lega 2.0, della nuova Lega, insomma, di Maroni. Cosa vi auspicate? Ovviamente l'ipotesi, soltanto credo a parlarne, lo scenario di un Monti bis o di una grande coalizione vi fa orrore, no? Sì, ma guardi, innanzitutto devo dirle che se Monti si ripresenta e prende i voti dal popolo, per carità, è legittimato a governare. Noi non accettiamo un governo tecnico, un governo che governi senza legittimazione popolare. Dopodiché, se Monti si ripresenta alle elezioni e vince, per carità. Io onestamente nutro qualche dubbio che i sondaggi approvino l'azione di questo governo, perché onestamente io di sviluppo non ne ho visto. Io ho visto semplicemente tasse, ho visto l'introduzione dell'IMU anche sulla prima casa, che sta affamando anche molti pensionati non solo al nord ma credo in tutta Italia, l'aumento delle accise sulla benzina e sul gasolio che sta mettendo in crisi le attività produttive del nord ma credo dell'intero paese. Ecco, io grandi riforme non ne ho viste, mi aspettavo molto di più onestamente, come tanti italiani, quindi siamo critici nei confronti di questo governo. E per quanto riguarda le alleanze, Maroni ha detto più volte che noi non faremo alleanze con chi sostiene questo governo. Ecco, sicuramente io dico mai dire mai in politica, quindi a tanti che mi chiedono se sarà possibile un'alleanza con il PDL, io rispondo subito innanzitutto che noi il tema delle alleanze lo vediamo come l'ultimo dei nostri problemi. Noi stiamo ripartendo, appunto come diceva lei, dalla Lega 2.0, ripartendo dal territorio con un progetto politico chiaro. Il tema dell'alleanza è l'ultimo dei nostri problemi. Certo è che se ci si ritrova un PDL senza Berlusconi e un PDL rinnovato non solo nelle facce e quindi che dia credito anche a nuove persone, magari anche a nuovi giovani con idee, e soprattutto che sposi la riforma federalista, ma veramente però non per scherzo o facendo finta di farlo. Noi siamo rimasti un po' scottati da questo ultimo governo che nel momento in cui stavamo chiudendo sulle riforme federaliste ci ha lasciato lì un po' in bracche di tela, come si suol dire. Ecco, da questo punto di vista noi non ci stiamo e siamo piuttosto disposti ad andare alle elezioni da soli. Siamo convinti che qualsiasi sbarramento ci mettano siamo in grado di superarlo, perché abbiamo un progetto politico serio che è quello di ripartire dalla macro regione del nord e quindi conquistare possibilmente anche la regione Lombardia e poi metterci in un livello di contrattazione con il governo centrale per ottenere quello che è il federalismo fiscale, cioè la questione settentrionale non è soppitta e sicuramente non sarà il Movimento 5 Stelle o Grillo che porterà avanti questa tematica. Ecco, sentivo
per passare anche su questo argomento, anticipo le sue domande eventuali. Grazie, così mi riposo. Sono d'accordo con qualcuno in studio prima che diceva, scusate non ricordo tutti i nomi e cognomi, diceva io non credo che Grillo punti a governare questo Paese, sicuramente lui preferisce stare all'opposizione perché onestamente io un progetto politico nel Movimento 5 Stelle non lo vedo e credo anch'io che si sia un po' pentito di aver vinto l'amministrazione di Parma e dato che sono anche veneto, anche l'amministrazione di Mira che è un altro comune nel veneziano dove hanno vinto con un giovane ragazzo, per carità io sono molto aperto, anzi spingo per i giovani in politica, però giovani che portino anche un qualcosa, insomma non significa che uno debba essere per forza giovane per fare bene, deve avere comunque un programma politico, questo è importante. Ecco, credo si stia un po' pentendo perché noi queste cose le abbiamo già vissute in passato come Lega Nord, ma abbiamo dato vita, soprattutto in Veneto, in Lombardia, nelle regioni del nord, a tanti giovani amministratori che però si sono fatti le ossa, hanno governato e ora sono pronti anche a fare il salto di qualità. Loro da questo punto di vista sono un po' indietro, anche se onestamente vedo con simpatia qualsiasi movimento che porta un po' di pepe nel panorama politico italiano. Io ho profondo rispetto per qualsiasi partito e per qualsiasi movimento che venga ovviamente supportato da un consenso popolare, e Grillo i voti li ha presi e quindi da questo punto di vista non va banalizzato. Onestamente non vedo un gran progetto politico. Chiarissimo, intanto chi aveva qualche illusione se la faccia passare, proprio perché Monti fra poco parlerà alla Fiera del Levante a Bari, è stato intervistato dal direttore della Gazzetta del Mezzogiorno. Cosa ha detto Monti? Il carico fiscale sulle persone fisiche e sulle imprese in Italia è senz'altro eccessivo, ma in questo momento l'attenzione per il riequilibrio della finanza pubblica non può essere allentata, ha detto Monti. E poi ancora un fisco meno gravoso è una sacrosanta esigenza per i contribuenti onesti, ha detto il Premier, renderlo concretamente possibile senza fare promesse irrealizzabili è un obiettivo tra i più importanti per il governo, eccetera, eccetera. Insomma, poi sentiremo e vedremo cosa dirà Monti, parlerà di altre cose, ovviamente parlerà anche di Sud trovandosi a Bari. Allora, vediamo di riordinare un po' le cose per quanto poi gli argomenti sono stati un'impresa. Ti ricordo io che dobbiamo parlare di legge elettorale. È un'impresa. No, di legge elettorale però crollano gli ascolti quando si parla di legge elettorale. Allora, io me ne guardo bene. Insomma, abbiamo accennato che siamo ancora a carissimo amico, no? Turco, sulla legge elettorale o no? Si farà questa legge elettorale? Ma noi lo vogliamo assolutamente perché penso che presentarsi con il Porcellum significhi esporsi alle botte, essere randellate, ai forconi, quindi noi lo vogliamo assolutamente. Il problema che abbiamo è che non abbiamo un interlocutore del centrodestra, mi spiace che non ci sia adesso... È difficile costruire un accordo quando non hai un interlocutore. Sorgi, si voterà col Porcellum alla fine? Si rivoterà con questa legge? È molto probabile, lo penso perché guardo che cosa sta succedendo in questi giorni nel dibattito sulla legge anticorruzione, cioè il centro-sinistra e il centro-destra, che sai che è una legge, anche ieri il Capo dello Stato ha sollecitato, questa sarebbe una legge molto popolare, cioè nel senso che la gente se lo aspetta e non capisce perché, dopo tutto quello che abbiamo visto di corruzione in questa legislatura, non si riesca a mettere a punto una serie di norme semplici che impediscano che la corruzione continui. Bene, che è un handicap terribile anche dal punto di vista economico. Il centro-sinistra sono attestati su due posizioni pregiudiziali, il centrodestra sulla... Vuole anche vuole la legge sulle intercettazioni che invece il centro-sinistra sostiene che bisogna fare nella prossima legislatura e viceversa. Quindi se questo è lo stato della collaborazione fra i due principali schieramenti presenti in Parlamento, è molto difficile che riescano a trovare un'intesa sulla legge elettorale. Naturalmente se non la troveranno lo scaricabarile sarà molto forte, perché ha ragione Turco a dire che gli elettori non so se si presentano con i forconi, ma sicuramente gli tirano i pomodori se dopo aver detto tutto quello che abbiamo detto sulla legge Porcellum, sul Parlamento dei nominati, se anche il prossimo sarà così, un Parlamento deciso da 4-5 segretari dei partiti, e il sesto Grillo. Certo, anche lui. A chi converrebbe di più votare con l'attuale legge elettorale? Ma ci sono delle convenienze reciproche, perché
Nei sondaggi Bersani è accreditato di una vittoria molto più forte e sicura con la legge elettorale. Cioè con la legge Porcellum chi vince prende la maggioranza e va a governare. Sì. Con qualsiasi ipotesi di legge proporzionale, come tutte quelle che sono state proposte, chi vince non sa se andrà a governare. Paradossalmente sarebbe possibile un accordo di tutti gli altri contro e mandarlo all'opposizione, come era nella Prima Repubblica. No. Berlusconi, secondo me, non ha del tutto rinunciato all'idea di tenersi il Porcellum, perché il Porcellum è l'unica legge che gli consente di costruire e di guidare ancora una coalizione, cosa che per lui è diventato impossibile. Guardiamo la Sicilia, dove all'interno del centrodestra si è costituito un cartello degli avversari di Berlusconi, all'interno del centrodestra, no? Quindi la capacità di coalizzare di Berlusconi, che era fortissima fino a un paio d'anni fa, adesso è vicina allo zero. Cioè appena spunta Berlusconi, anche all'interno del centrodestra spunta uno schieramento opposto a Berlusconi. Se c'è il Porcellum non c'è niente da fare. Certo. Chi vuole puntare a prendere il premio di maggioranza deve fare una coalizione sapendo che poi non riuscirà a governare. Stando alle sue parole, allora le faccio questo piccolo gioco. Se lei fosse Berlusconi, cosa farebbe in questo momento? Se fossi Berlusconi? Se lei dovesse decidere, devo decidere, senza più i tentennamenti di cui si diceva, che cosa farebbe? Cercherei un candidato premier per il centrodestra. Sì. Cioè, non mi presenterei. Qualcuno dice che lo sta ancora cercando. Sì, no, qualcuno dice che lo sta cercando, bisogna vedere se lo prova, i tempi sono stati. Ma secondo me, non se io fossi Berlusconi, ma Berlusconi è il primo a sapere che riproporsi è una scelta, come dire, forzata. Cioè lui se si riproporrà anche sapendo che rischia di perdere, sapendo che se perde questa volta esce. Però conterrebbe danni, qualcuno dice senza Berlusconi sarebbe una disfatta per il PDL, leggo anche questo. Ma non è detto, perché se Berlusconi non si presentasse la possibilità di costruire un'alleanza di centrodestra aumenterebbero, no? Cioè, tutti quelli perché che il fattore di rimente Berlusconi dice quelli che dicevo prima, certo. Quelli che fanno, appena spunta Berlusconi, fanno un cartello anti-Berlusconi. Sì. Cioè, in Sicilia si è visto più chiaramente questa cosa. Se Berlusconi non c'è, sono pronti a peraltro anche l'esponente della Lega lo diceva, insomma, no? In qualche modo dice una futura alleanza è perfino meno sì. importante la personalità della persona che propongono, no? Cioè il candidato premier, se è Berlusconi ovviamente è Berlusconi, sì. No? E anche Fitto ci ha detto poco fa non facciamo neanche le primarie perché sì, certo. ci mancherebbe. Ma se non è Berlusconi ed è una persona normale, diciamo, la possibilità che si ricostituisca un cartello di centrodestra, ricordiamoci che nell'elettorato il numero di elettori di centrodestra è maggiore di quelli di centrosinistra, cioè il centrosinistra ha vinto tutte le volte che nel 96 la Lega si presentava per conto suo o tutte le volte che Berlusconi non è riuscito a costruire una coalizione di centrodestra completa, diciamo, dal centro alla destra estrema. Basta che gli scappi uno Storace, un partito di pensionati, nel 2006 perse per 24.000 voti. Quindi adesso il paradosso è questo, che se si toglie di mezzo lui, probabilmente torna il centrodestra. Faccio lo stesso gioco con Dell'Arti. Se fosse Bersani che farebbe? Si farebbe Bersani? Sì, adesso andiamo dall'altra parte. Si farebbe cuocere a fuoco lento da Renzi? No, ma quello è fuoco lento. Ma Bersani ma mi pare che Bersani voglia affrontare senza avviso aperto, senza infingimenti il rischio delle primarie, perché un rischio esiste. Renzi è uno che sa come Grillo, sa convogliare consensi, quindi potrebbe, cioè, l'ipotesi, diciamo, più divertente da discutere, sì, anche se direi improbabile, è l'eventualità che Bersani perda. Cioè fa le primarie, sarebbe un problema per Renzi. Ecco, fa le primarie e perde. Allora il centrosinistra come si comporta? Appoggia il candidato che ha vinto le primarie convintamente o, come dicono quelli che se ne intendono, si spacca? E ha letto cosa ha scritto oggi Repubblica? Attribuendola a Renzi, glielo dico? Lo dico ai nostri telespettatori. Renzi dice io vinco però ridò diciamo, la palla a Monti, per un Monti bis. Ah, certo, certo. Ma è interessante cosa fa il PD però in questo caso. Sì, certo. Cosa fa il PD se Renzi vince? Perché l'ipotesi che Renzi vinca va messa nel conto, no? Se no è inutile fare le primarie, se no sono come le primarie di Prodi, cosa fa? primarie certo. finte. Se queste sono primarie vere, dobbiamo mettere nel conto che Renzi vinca. Se Renzi vince, il Partito Democratico che cosa fa? Bersani che fa? Si dimette? Che fa? Che succede? Cosa si può immaginare? Non l'avete manco presa in considerazione, ma insomma va presa, può succedere. Ma una competizione vera come sarà le primarie presuppone che si prenda anche in considerazione che
possa vincere Renzi. Io la considero molto teorica. Sì, ho capito, però diciamo, nella teoria è interessante vedere che... Ma se primarie vere e Partito Democratico siamo, non c'è dubbio che si accetta il risultato delle primarie, almeno io la penso così, quindi non ho esitazioni. Ecco. Quindi non si spacca il partito, convintamente appoggiato Renzi. Che cosa succeda non lo so, io rispondo per me. Se stessa, per giusto. me, credo, siccome ho profondo rispetto e grande apprezzamento per la scelta che ha fatto Bersani, sì. No, voglio sottolinearlo, non siamo sul piano delle formalità, no? Perché lui non gli era chiesto, anzi certo. È stato anche criticato e lo ha fatto per una questione politico-strategica, appunto la faglia tra la società e la politica e il coinvolgimento delle persone a riuscire a costruire una politica partecipata che sia alternativa al populismo. È una questione grande. E quindi io penso che sarà premiata. Allora, noi abbiamo finito il nostro tempo a disposizione, mi permetto, guardo la Turco perché riguarda in qualche modo il suo partito, di salutarvi con questa battuta di Robin sul quotidiano Europa, no? Queste battute fulminanti che attingono all'attualità e in salsa italiana ma si ispira alle elezioni americane. Non vuoi essere rottamato? Per prima cosa vinci un paio di elezioni e poi meritati il rispetto di chi viene dopo di te, e la lezione di Bill Clinton. Grazie a tutti i nostri ospiti, grazie a voi con l'Omnibus, ci vediamo domani. Adesso coffee break, parliamo di sanità, c'è il ministro Balduzzi, insomma ci sono molte cose da dire anche sulla sanità che verrà in Italia, ci sono già molte polemiche anche da parte per esempio delle regioni, insomma un nuovo assetto, ma i soldi ci sono, chi paga? A domani.